Si è parlato dei disturbi dello spettro autistico nella sala gerarchica dell'Ordine dei Medici Chirurghi Odontoiatri di Agrigento, presieduto da Santo Piruzzella, con diversi relatori che hanno affrontato la tematica offrendo ai presenti nuovi spunti per relazionarsi con i pazienti. Abbiamo organizzato un corso come ogni anno sul disturbo dello spettro autistico ed è quasi istituzionalizzato e l'ordine sente il problema e cerca di sensibilizzare sempre di più la popolazione e sensibilizzare i familiari verso questo disturbo per essere il più veloce possibile, aiutare e sottoporlo al pediatra prima o al medico di medicina generale il bambino che può avere comincia a dare qualche segnale, perché prima si arriva alla diagnosi e sicuramente i risultati saranno migliori. Il nostro compito è quello di sensibilizzare la famiglia prima, ma soprattutto le istituzioni, perché a volte sono invisibili, ma non possiamo lamentarci fino alla scuola media, dove ancora sia la famiglia che la scuola fa tanto, ma dopo l'adulto, diciamo, è l'adulto il nostro problema e il mio cruccio, perché l'adulto diventa invisibile. E dobbiamo essere da pungolo verso lo Stato, perché lo Stato non può con una pensione di invalidità civile risolvere il problema, ma il problema lo risolve creando tutte quelle strutture che possono portare a migliorare sempre di più il ragazzo con il disturbo dello spettro autistico, creando, perché ad oggi noi non abbiamo un campo di calcetto per gli autistici o una piscina per gli autistici, quindi bisogna creare tutte quelle strutture per poter migliorare questa condizione. Oggi è una giornata importante qui all'Ordine dei Medici perché abbiamo l'opportunità di parlare ad un uditorio di addetti ai lavori e di poter illustrare quelle che sono state le ultime iniziative della nostra azienda sanitaria in tema di offerta sanitaria per quanto riguarda i soggetti con disturbo dello spettro dell'autismo. Abbiamo una offerta sanitaria che possiamo dire è sicuramente di elevato livello e che secondo il modello del lifespan, cioè della possibilità di accompagnare il bambino sino alla sua età adulta, di giovane adulto, con una diagnosi precoce ed una presa in carico di tipo riabilitativo che sicuramente è di elevato livello. È una giornata importante per noi perché abbiamo come la possibilità di incontrarci ormai quasi ogni anno all'Ordine dei Medici per affrontare le problematiche che riguardano il disturbo dello spettro, dalla diagnosi all'intervento riabilitativo. Oggi affronteremo sicuramente un punto molto importante che è la presa in cura. Presa in cura che significa prendere in cura non soltanto il paziente, ma prendere in cura proprio la persona nella sua vita, cercando di migliorare quella che è la vita all'interno della famiglia, ma anche all'interno della società, del suo ambiente naturale di vita. Alcune cose sono fatte, tante altre cose sicuramente dobbiamo fare per essere vicini alle famiglie che si trovano a volte sole ad affrontare molte problematiche inerenti a un disturbo molto complesso che appunto influisce proprio su tanti aspetti della vita del bambino, della famiglia, ma anche della scuola. Quindi siamo qui per discutere di quello che c'è adesso, c'è oggi, di quello che è stato fatto, ma anche di quello che possiamo fare in futuro. E quindi è un momento molto importante per noi di condivisione di esperienze per creare nuove opportunità.